Sia lodato Gesù Cristo. Stiamo celebrando, fratelli e sorelle, la solennità di nostro Signore Gesù Cristo, Re dell'universo. Oggi, in questi nostri tempi, la parola Re non suona bene, è una parola del passato. Conosciamo la regina d'Inghilterra, però i re dell'Italia sono andati in esilio, non hanno nessuna influenza sulla società oggi. E addirittura la parola re è una parola negativa oggi, non è positiva. Il re non governa, il re è del passato, non è del presente. Nella storia d'Italia si parla del re oggi, il re non ha nessuna importanza per il benessere dei cittadini, per la politica, per lo sviluppo, per tutto. Il re non ha importanza. Se ci mettiamo in questa prospettiva, Cristo non potrebbe neanche essere re, non si potrebbe usare. Tutti si sentono fratelli oggi, tutti sono uguali, tutti hanno gli stessi diritti, tutti possono fare tutto, basta rispettare la Costituzione, le leggi civili, basta, tutti sono uguali. Ma la nostra fede non si adegua ai cambiamenti nel mondo. Cristo è stato re, è re oggi e lo sarà sempre. E lui stesso ci dice nel Vangelo alla domanda di Pilato: se tu sei re? E Gesù risponde che certo, sono re. E Gesù fa la differenza che il mio potere o il mio regno non è di questo mondo. Il mio regno è dell'altro mondo. Certamente la gente ha ragione di rifiutare la figura del re, perché il re ha oppresso le persone del passato. Il re forse ha lasciato un'immagine negativa, però il re Gesù è un'immagine positiva, perché il suo regno non è di questo mondo. Perché il re tutti lo dovevano servire, lui doveva decidere della vita o della morte. Tutto il popolo doveva pagare il tributo al re, tutti dovevano lavorare per la gloria del re. Ma per quanto riguarda il nostro Signore Gesù, non è così. Il nostro Signore Gesù, la sua regalità, Gesù vuole instaurare la sua regalità e la regalità del suo Padre per risollevare l'uomo, perché da quando l'uomo è caduto, ha sbagliato, si è lasciato tentare, ha ceduto, è caduto nel regno di Satana. Quando viene Gesù, proclama il regno dei cieli, proclama il suo regno. Gesù vuole tirare tutti gli uomini nel suo regno, a entrare nel suo regno per il loro bene, perché il regno di Satana è un regno dell'uomo è schiavo, non è libero, l'uomo è votato alla perdizione eterna. La stessa cosa, i regni di questo mondo, i re che chiamiamo cancelliere, primo ministro, presidente della Francia, degli Stati Uniti,
Mario Draghi, così via. Certo, ci sono le votazioni, non sappiamo fino a quale punto sono vere, ci sono le costituzioni, così via, però è il popolo che serve i nostri re di oggi, quelli che ci dirigono, vengono serviti, viaggiano con gli aerei, hanno la scorta che il cittadino che paga le tasse non ha. Tutte le loro spese sono pagate dal contribuabile, si dice così in francese, dal contribuabile, dalle spese della cassa dello Stato, tutto il loro soggiorno, quando viaggiano, quando vanno nel bagno, tutto è pagato dai cittadini, mentre la regalità di Gesù è una regalità di servizio. Addirittura il nostro Signore Gesù Cristo accetta di immolarsi sul Golgota, sulla croce, per la nostra salvezza. Gesù non viene per sfruttarci. La sua regalità non è per farci soffrire, non è per sfruttarci, non è per farci soffrire. È una regalità di giustizia, perché, come dice Sant'Agostino, esiste la città di Dio e la città degli uomini, la città del mondo. La città di Dio ha i suoi valori, come la giustizia, la verità, la conversione, la liberazione, le virtù teologali e cardinali, mentre la città degli uomini è una città dove l'uomo viene sfruttato, schiavizzato, la città dei vizi, la città del male, la città della morte. Allora il nostro Signore Gesù ci chiama ad accettare la sua signoria, la sua regalità. Perché se Gesù viene a regnare nella nostra vita cambierà. Gesù non ci chiama soltanto ad accettare la sua regalità, ma ci fa partecipare a questa regalità. Vedete nella seconda lettura, San Giovanni scrive: a colui che ci ama, che ci ha liberati dai nostri peccati con il suo sangue, che ha fatto di noi un regno, sacerdoti per il suo Dio e Padre. A Lui la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Dunque diventiamo re. Gesù non è geloso, Gesù ci fa partecipare alla sua regalità, mentre il potere di questo mondo, Joe Biden, non fa partecipare gli americani ai suoi onori. Quando entra nel Force One, in quello aereo del presidente, non entra con tutti i 300 milioni degli americani. Quando Mario Draghi, come lo chiamate, riceve gli onori, non riceve con tutti gli italiani, neanche Mattarella. Dicono che è a nome di popolo. Dunque, questo modo di regnare è diverso del modo di regnare del nostro Signore Gesù Cristo. È un re umile che lava i piedi degli apostoli il giovedì santo. È un re umile che si lascia crocifiggere sulla croce. È un re che vuole la tua salvezza eterna, il tuo benessere totale, corporale, psicologico, spirituale. Ecco questa regalità. Ma il mondo di oggi rifiuta questa regalità, che non fa nessun male. Il mondo di oggi non accetta il nostro Signore Gesù Cristo, non accetta neanche i simboli della religione cristiana, non accetta.
non accetta. Fratelli e sorelle, in questa domenica la Chiesa ti invita ad accettare la regalità di Gesù, a introdurre Gesù nella tua casa, nella tua anima, a lasciare Gesù guidarti, condurti dove Lui vuole. Spesso noi vogliamo essere re di noi stessi, mettiamo anche Gesù da parte, soprattutto noi che crediamo nella sua regalità, ma non lasciamo Gesù prendere possesso di tutta la nostra vita. Mettiamo freni. Sì, Gesù, sei il mio Signore, sei il mio Salvatore, sei re fino a questo punto. Da questo lato non toccare, non sei re. Mettiamo dei limiti alla regalità. Non ci offriamo totalmente, non ci offriamo al 100%, non lasciamo Gesù regnare al 100%. Oggi, fratelli e sorelle, io vi invito a lasciare Gesù regnare nella vostra vita al 100%. Lasciate Gesù entrare nella vostra vita, nella vostra famiglia. Consacratevi alla regalità del nostro Signore Gesù. Chiedete a Gesù di farvi partecipare a questa regalità, al suo regno. Gesù è venuto a instaurare il regno di Dio, questo regno suo nel mondo. Accettiamo questo regno, fratelli e sorelle. Rinnoviamo, come accetteremo questo regno, fratelli e sorelle? Accetteremo questo regno rinnovando la nostra fede in Gesù. Accetteremo questo regno aderendo al messaggio evangelico, al messaggio della parola di Dio. Accetteremo questo regno, fratelli e sorelle, con la conversione radicale, lasciando il peccato. Perché non possiamo professare la regalità di Gesù, professare la nostra fede e poi dopo la messa, 5 minuti dopo, andare a commettere il peccato. Il peccato è la schiavitù. Quando commettiamo il peccato, professiamo la fede nel nemico dell'umanità, nel nemico di Gesù Cristo, in Satana. Commettere il peccato è professare la fede senza dirlo. Dunque, accettare il regno di Gesù Cristo lo accetteremo con la conversione frequente di ogni giorno. Rinnoveremo. La conversione non è un fatto, non è una realtà statica, è una realtà dinamica. Anche i vecchi peccati ritornano. Possiamo ricadere nei peccati del passato. Possiamo anche ricadere nei peccati nuovi. Possiamo anche cadere nell'orgoglio o rimanere in modo costante nell'orgoglio senza renderci conto che siamo orgogliosi. Anche avendo forse lasciato il peccato della carne, ma possiamo rimanere nell'orgoglio, mancare di umiltà. La liturgia di oggi, fratelli e sorelle, ci invita a entrare in questo regno, un regno dei sacerdoti per il nostro Dio, cioè noi apparteniamo al sacerdote regale quando offriamo la nostra vita che piace a Dio, la nostra vita vissuta nella grazia di Dio, la nostra vita senza peccato, il nostro cuore puro, insieme alle nostre preghiere offriamo tutto questo a Dio, allora siamo
apparteniamo al sacerdozio comune dei fedeli, apparteniamo alla regalità di Gesù, diventiamo sacerdoti quando offriamo a Dio le nostre sofferenze, le nostre gioie, la nostra croce. Siamo sacerdoti. Gesù ci vuole fare questi re, questi sacerdoti. Lo faremo, fratelli e sorelle, con la conversione. Lo faremo con la preghiera continua. La preghiera continua. Sto insistendo in questo periodo di amare la liturgia delle ore. Insisto in modo particolare. Allora, pregando lungo la giornata, dimostriamo che siamo ministri di questo regno di Gesù. La nostra vita deve annunciare questo regno. La nostra testimonianza di vita deve spargere questo regno nel mondo. Le persone che ci vedono vivere come ci amiamo, come amiamo il nostro Signore Gesù Cristo, devono avere l'invidia di fare il cammino di fede che stiamo facendo, l'invidia di entrare nel regno di Dio. Le persone che ci vedono vivere si devono accorgere che c'è qualcosa di particolare, c'è una marcia di più. Questa persona sta camminando nel regno di Dio. Le persone ci devono imitare, vedendo la tranquillità con la quale affrontiamo gli eventi, la pace del cuore che abbiamo in mezzo a questa prova della pandemia. Tutto questo fa parte delle caratteristiche delle persone che appartengono già a questo regno, delle persone che sono entrate in questo regno. Fratelli e sorelle, concludo invitandovi ad entrare in questo regno accettando la radicalità evangelica. Sia lodato Gesù Cristo.